vi spiego che cosa è il lavoro nero e la differenza che c'è con la schiavitù, perché il lavoro nero è una cosa e la schiavitù è un'altra cosa. Il lavoro nero si chiama nero perché qualcuno ha evaso il fisco, mentre la schiavitù è illegale, è un reato umano, cioè contro l'umanità, capito? Quindi attenzione, quando ci sono gli schiavi, che ci sono ancora gli schiavi, però nessuno fa niente, i sindacati si fottono un stipendio e basta. Non è che una volta erano i sindacati che quando sono nati poi però hanno visto, minchia, dice bello, ma ora c'è il sistema a figlio, dall'altra sezione ci va a mettere a mano pute, dall'altra sezione ancora a panazza che sa fa, no? Dice alla va a mettere da e sparte poi con contratti rinnovabili, no? Perché moglie che un gelato più io cosce, no? Dice allora non ti rinnovo il contratto. Comunque, cosa è successo poi ai sindacati? Che si sono degradati di padre in figlio, di figlio in nipote, di nipote in zoccola, e quindi si è degradato. Basta, è un bostificio, come il reddito di cittadinanza, diciamo. Come il reddito di cittadinanza, loro prendono uno stipendio intero completo con i contributi e la pensione sicura, diciamo, invece di battersi per contro la schiavitù, perché c'è. Allora, il lavoro nero, quando uno evade, cioè io vorrei ci ha travagliato in nero. E come no? Lo dici così, certo, perché conviene il lavoro nero all'operaio, conviene, capito? Quando è il lavoro nero e non schiavitù, che ora vi faccio capire la differenza. Perché tanto l'operaio ha pigliato col pensione non ne avrai, no? Perché se siete tutte precarie, non abbiamo un posto fisso, se travaglia 6 mesi, 7 mesi, 1 anno, 2 anni, poi licenziati, comunque non avrete pensione, ha pigliato do culo, no? Quindi questi contributi andranno persi. Allora lì nasce il lavoro nero, cioè per esempio un contratto in regola per un saldatore quinto livello, per esempio, è, che ne so, 14 euro l'ora al nord, K 9 euro l'ora, K è 9 euro l'ora a Gela, e 14 euro per esempio un contratto medio di un saldatore quinto livello. Allora, senti, mi paghi in nero, no? E su 14 euro c'è su un altro 14 euro che c'ha a pagare di tasse, 7 ti tengo tu e 7 mi tengo io, e così a me mi dai 21 euro l'ora. Capito com'è il lavoro nero? Questo è il lavoro nero, che poi lo chiamano grigio, no? Mentre quello che fate voi, miei cari giovani, che andate a lavorare a 300 euro H24, 8 giorni su 7, a fare cameriera, a lavare piatta, quella non è il lavoro nero, è schiavitù, vi prendono in giro, non è il lavoro nero. Allora voi dovete ascoltare me, incominciate a chiedere il diritto al lavoro nero, non solo schiavitù, la schiavitù è illegale, perché se abbiate faciti schiavi siete complici dopo che coglione. Poi un'altra cosa, un suggerimento a questi giovani: mettetevi il telefono, quando fate i colloqui, mettetevi il telefono, abbonate solo l'audio, magari ci fosse il video, meglio ancora, e denunciate pubblicamente, perché tanto poi non vi denunciano e manco vi bruciano un motorino, perché un paio più pizzo, è la città della legalità. Quindi pizzo un paio più e non pagando il pizzo non hanno i privilegi diciamo di usufruire di piromani gratuiti, capito? Perché quando paghi il pizzo poi hai dei, come si dice, dei bonus, capito? Quando hai il pizzo puoi minacciare persone, perché paghi il pizzo serve a quello, a proteggerti il locale ed eventualmente ad andare a tirare le orecchie a chi ti fa concorrenza, per esempio. Ma ora non più, perché non pagano più il pizzo e non hanno questi privilegi, e loro stessi non hanno le palle per venirti a minacciare di togliere la denuncia. Allora voi che fate? Registrate il colloquio,
Poi se vi va, che va sentite, vi facete questi 2 o 3 mesi di travaglio in schiavitù e durante questi 2 o 3 mesi di lavoro fatevi 4 selfie così, di modo da poter dimostrare dopo che lavorate lì da tot a tot, no? Per 3 mesi. Dopodiché, che vi hanno schiavizzato e ingolato a sangue con la schiavitù, pighe ci facete vertenza. Di modo che poi chi può fare singolare poi dallo Stato, perché lo Stato poi, l'ispettorato al lavoro funziona, non è come i sindacati che su complice, che ci regalano l'ombrellone, capisce? Ci donano l'ombrellone gratis ai sindacati, e bere i gamberone, o pranzo ci donano, alla chi minchia tu caputo che gela, perché alla io mi sbatto dei coglioni gelis, per questi motivi di qua, perché non capite niente, alla faceteci vertenze, io poi se cacchi in ingodo, se arriva l'ispettorato del lavoro che ci fanno multe, che si ingolano a sangue a idge, e allora vi fanno l'accordo, e vi dicono quando vuoi, e tu pigli ca fuddi 5.000 euro, ma dare 5.000 euro di risarcimento di schiavitù, perché se no io porto avanti la vertenza. Ragazzi, la legalità esiste, perché 6 euro, una splugen, è un furto, capisci voi? Perché costa 30 centesimi i faraci, 30 centesimi costa e bacca fuddono 6 euro, cugiona! Dice che cosa si chiederanno quelli del nord, quelli dei paesi dove veramente c'è la legalità e non l'antimafia, c'è attenzione, Dice ma come? Ma se c'è questa schiavitù diffusa e ci sei solo tu a dirlo, dove sono i giornalisti locali, i mass media, dove minchia sono? I politici, dove minchia sono, no? No, non è che ci sono, però loro si occupano di andare contro il sindaco. Niente, ma no, dico, in che senso? Niente, il loro lavoro è andare contro il sindaco. Chiunque esso sia, comunista, fascista, fuco. Quindi non faranno mai inchieste sulla schiavitù. Ripeto, no sul lavoro nero, perché il lavoro nero è bello per l'operaio. È bello per l'operaio, perché guadagna di più. La schiavitù invece è schiavitù, è illegale la schiavitù. Contro l'umanità, sono reati contro l'umanità. Voi volete capire? Faceteci vertenza, registratele, faceteci vertenza. Va bene, qui da Gela è tutto. Gela, città del vento, della legalità e città della schiavitù. E un saluto pure ai fuchi, mi raccomando ragazzi, i primi i fuchi, che sono quelli che dovrebbero fare quello che faccio io qua, però da onorevole. Invece niente, 20.000 euro al mese non li fanno sfruttare. Fateli fruttare questi 20.000 euro al mese, 13esima, 14esima e 80.000 euro di buona uscita dopo 5 anni di non fare un cazzo di governo. I fuchi che ci dovevano salvare, dovevano aprire la scatoletta, e invece si ciamballare rinda da scatoletta e si sardare già rinda, e io lasciasse già rinda sardati, ci facesse un'altra copertura di acciaio Ardox che è tossico, sì, nel lavorarlo, nel saldarlo è tossico, ma sono disposto ad assorbirmi questa tossicità. Io i sardassi in dall'Ardox nella scatoletta, la scatoletta quella tipo merda d'autore, dai, io ci metto merda di fuoco, ci mettesse merda di fuoco e poi questa scatoletta la mettessi in una scatola di Ardox 2 centimetri, 20 mm, a voi in studio, cucchiuna.